e già questo mi viene a costare 30 euro per trimestre, quindi calcolando nell'arco dell'anno un 120 euro che io non so dove scaricare, dove mettere, perché poi alla fine sono costi effettivi che io devo prendere dai quotidiani, dai giornali, che ci danno già poco. Mettiamo anche il POS per il pagamento dei giornali, voi capite che allora è meglio chiudere, chiudiamo baracche e burattini come si dice qua da noi. La categoria degli edicolanti spiega perché è contraria ai pagamenti con il POS. Per loro i costi sono alti a fronte di esigui guadagni. Un esempio su tutti: quando si pagano bollette e ricariche telefoniche, per ogni prestazione il guadagno è di qualche centesimo a fronte invece dei costi di noleggio del bancomat. Di fatto, dicono Daniele e Diego, titolari di 2 edicole delle Terme, non siamo contrari al pagamento obbligatorio con il POS, ma dobbiamo essere messi nelle condizioni di poterlo gestire. Noi siamo preoccupati, molto preoccupati per i costi di gestione che comporta alla nostra categoria questo tipo di uso di pagamenti. Noi non possiamo permetterci le commissioni e i costi che ci sono in questo momento a livello bancario per la nostra, ripeto, categoria, ma per la nostra tipologia di vendita, perché noi abbiamo costi e guadagni, cioè costi alti e guadagni bassi. Quindi noi viaggiamo sui giornali che costano mediamente 1 euro, 1,50 euro, 2 euro. Se dobbiamo pagare le commissioni sul pagamento del POS non ci stiamo dentro con i costi. I giornali e gli altri prodotti venduti nelle edicole hanno costi fissi che non possono variare per compensare il costo delle commissioni, e quindi la situazione per questa categoria, come per quella dei tabaccai, non è semplice. Abbiamo chiesto anche a livello governativo, a livello di categoria, di avere un aiuto dalla parte delle istituzioni ad avere dei costi almeno calmierati, oppure fino a una certa cifra di pagamento non pagare commissioni. Nell'ultimo periodo sono molte le edicole in città e provincia che hanno deciso di chiudere per sempre. Noi nel periodo pandemico siamo stati aperti, sembravamo che fossimo gli indispensabili. Adesso quando vai a bussare a qualche porta per avere aiuti non ci ascolta nessuno. Probabilmente siamo una categoria che non interessiamo molto. Spero che qualcuno ci dia una mano a livello governativo.